Waiwaiu bentornati alla radio di grandi successi radio Paco Crisci tutto andrà bene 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 Paco Crisci uè signori miei questa richiesta mi viene da Frosinone un emigrato a Frosinone Pasqui torna a casa noi ti vogliamo bene tu lo sai non ti preoccupare non c'era bisogno che mi contattava Ornellina me lo potevi dire anche tu come hai fatto poi giustamente mi sto preparando per il prossimo brano un brano di successi italiani che farà anche contenti i nostri amici romani allora va bene approfitto per dedicarlo sempre alla tua famigliola che come tu sai mi sta sempre a cure e gli voglio un bene dell'anima quindi tutta la famiglia degli alberi d'albero dal più grande al più piccolo perché sono tutti alberi che crescono e hanno grandi frutti i frutti più buoni quindi detto ciò la song di Califano Califone nazionale tutto il resto è noia sì d'accordo l'incontro un'emozione che ti scoppia dentro l'invito a cena dove c'è atmosfera la barba fatta con maggiore cura la macchina a lavare ed era ora hai voglia di far centro quella sera va a squalizzi d'accordo ma tutto il resto è noia tutto il resto è noia no, non ho detto gioia ma noia, noia, noia ma noia, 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 no Tutti di pensare è un'avventura, poi dici cose giuste al tempo giusto e pensi il gioco è fatto e tutto a posto, ma non si è guaglia, sì d'accordo ma poi Tutto il resto è noia, no, non ho detto gioia, ma noia, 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 maledetta noia Poi la notte d'amore e fai anche un gran grezzone per sistemare casa un pomeriggio, sul letto le lenzuola col grigio Funziona tutto come un orologio La prima sera devi dimostrare che al momento solo tu sai far l'amore, sì ma d'accordo ma poi Tutto il resto è noia, no, non ho detto gioia, ma noia, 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 maledetta noia E mo' che succedo? E sì, d'accordo il primo anno, l'entusiasmo che ti resta dentro è brutta colpa di quello che era Cominciano i silenzio della sera I venti feste e i miti, gente in casa Così non pensi almeno fai qualcosa, sì d'accordo ma poi Tutto il resto è noia, no, non ho detto gioia, ma noia, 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 maledetta noia Ma noia, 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 maledetta noia Sul radiopaco cresci questa pandemia Dove sta? Allora Sul radiopaco cresci questa pandemia Gioia Gioia No, non ho detto noia, ma gioia, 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 siamo a quasi cento Il concerto più lungo della storia, amici miei Ho calcolato che niente di meno Con cento canzoni a otto minuti Con cento canzoni a otto minuti di media Abbiamo ottocento minuti Che è diviso sessanta Fatevi voi il calcolo delle ore dei giorni Quindi Sono ottocento ore di divertimento puro, amici miei Barbara D'Urso non credo che mi riesca a divertire come vi diverto io Detto questo Pasqui Un abbraccio da Napoli Ci manchi a tutti Non ti preoccupare che questa pandemia finirà E ci riabbracceremo tutti E ci faremo una grande serata a casa da zio Giovanni Ciao fratello Forza e forza e coraggio Quando vuoi una canzone Discrivimelo in privato E io ti aggarbolo Radio Paco Grisci La radio dove andrà tutto bene Ciao a you We are you